cosa non riesco a superare, ho bisogno di preghiera, ho bisogno di sostegno. Non pensate che se non ce la fate e chiedete aiuto ci sia qualcosa di sbagliato, no. Anzi, riconosci in voi questa umiltà, Signore, ed è cosa buona. Comunque, io devo chiudere perché il mio tempo è scaduto. Mi dispiace, però ci sarà altre occasioni. Ma questo che vi dico ancora, veramente tenete conto che lo Spirito Santo è la pienezza di Cristo. Quindi se noi abbiamo lo Spirito Santo, noi abbiamo Cristo. Se noi abbiamo Cristo, abbiamo la salvezza eterna, abbiamo la pienezza di ogni cosa. Quella pienezza che ci porta a non avere desideri che ci portano lontano da Dio. Alla prossima. Signore vi benedica. Il tempo è breve. Le temps est bref. Ma qualcosa rimane. Mais quelque chose va rester. La sorella ha detto La sœur a dit che Gesù Cristo la sœur a dit que Jésus-Christ ha detto nel libro di Giovanni, nous a dit dans le livre de Jean, capitolo 14, nei versi 15, verset 15 poi i versi 16, et 16. se voi mi amate, Si vous m'aimez, mettez en pratique i miei mes comandamenti. commandements. Allora io pregherò Donc moi je prierai le il Père Padre affinché vi manda afin qu'il vous envoie un altro un consolatore, autre consolateur, lo Spirito Santo, le lo Saint-Esprit, Spirito di l'Esprit giustizia. de justice. La sorella ha anche detto La sœur vous a aussi che dit Gesù è que Dio, Jésus est Dieu, che lo Spirito Santo è Dio. le Sì, ho Saint-Esprit capito est bene. Dieu, E che non si può fare et qu'on ne poco peut pas faire le malin davanti devant a loro, perché ha detto che devant tutti e eux, tre sono la parce que les trois Trinità sont la e Trinité. che vedono tutto, Ils voient tout. prima anche che lo Avant facciamo, même qu'on le fait, anche prima della nostra même avant nascita. notre naissance. E gli stregoni di che ho Et parlato, les sorciers dont j'ai lo parlé, Spirito Santo le li conosce Saint-Esprit e les li connaît vede. et les E voit. se il Signore me l'ha messo Et si le intensamente Seigneur me l'a al mis cuore, intensement dans mon non è cœur, perché ci sono, c'est parce qu'ils sont là. ci sono. Ils sont là. Prima noi li vedevamo Avant on les e voyait, non dicevamo on ne niente, disait e rien. noi pensavamo Et on pensait che la gente cambierà. que les gens allaient peut-être changer. Adesso l'età è un po' Maintenant, aumentata, l'âge a augmenté. dobbiamo essere On più doit fermi, être un peu plus più ferme. concisi, più Concis. concisi. Quando li vediamo lo Quand on les diciamo. voit, on le E dit. se loro non cambiano, Et s'ils vedremo ne uno di changent questi pas, giorni come un de va. ces jours, on va les prendre. Alleluia. Amen. Adesso Maintenant, il tempo vola, come ha detto la le temps Solarità. vole, comme maman Linda dit. Inviterò qui Je vais inviter davanti ici due che si chiamano Michel, deux qui s'appellent Michel, affinché possano afin qu'elles puissent insegnarci nous enseigner insieme ensemble un un cantico cantique che volevano che qu'on voulait cantiamo qu'on questo chante giorno di ce jour de Pentecoste. Pentecôte. Perciò chiamo Michel e Donc Michel. j'appelle Michel et Michel. Loro ci insegneranno E come un cantico Un cantique che canteremo con qu'on loro, va chanter avec eux imparando. et on va E le apprendre. prossime Et domeniche les prochains le dimanches, conosceremo on già va le connaître. e così canteremo più Et on va intensamente, le chanter plus con intensément, più zelo. avec un peu plus Amen. de zèle. Pace a tutti. Allora, volevamo fare un cantico che parla proprio della Pentecoste, perché mi è venuto in cuore in settimana dopo un giorno di preghiera e proprio mi è venuto tanto in cuore, volevo che lo cantassimo insieme proprio questo giorno. J'ai eu à cœur de chanter ce cantique ensemble ce jour-ci. J'étais en train de prier, j'ai eu à cœur ce cantique et je voudrais qu'on le chante ensemble ce jour-ci. Si chiama Una nuova Ça Pentecoste. s'appelle une nouvelle Pentecôte. Sei pronta? Bambini, Non sei pronta? state fermi. 1, 2, andiamo? Allora, una nuova... Ok.
Una nuova Pentecoste ci sarà, come vento che impetuoso soffierà, e lo Spirito verrà, su di noi si poserà, e di pieni di potenza ci farà. Una nuova Pentecoste ci sarà, come un vento che impetuoso soffierà, e lo Spirito verrà, su di noi si poserà, e di pieni di potenza ci farà. Accendi un fuoco dentro di me e brucia ciò che non piace a te. Trasforma il mio cuore, fa che sia santo, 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 santo. Se possiamo prendere tutta questa parte insieme, accendi un fuoco dentro di me e fa che brucia ciò che non piace a te. Trasforma il mio cuore e fa che sia santo, santo, santo. Lo prendiamo insieme, per favore. Accendi un fuoco dentro di me e brucia ciò che non piace a te. Trasforma il mio cuore perché sia santo, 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 santo. Accendi, Signore. Accendi un fuoco dentro di me e brucia ciò che non piace a te. Trasforma il mio cuore e fa che sia santo, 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 Grazie. Grazie, acclamiamo Gesù ancora. La sorella e la Acclamons sorellina. Jésus pour notre sœur et pour la petite sœur. Amen. Amen. Andiamo avanti. Continuons. Mamma Chantal 10 minuti. Maman Chantal, 10 minutes. 10 minuti. Oui. Ah, 8. A me hanno dato conto. Gloria a Dio. Volevo dire, Je voulais dire, abbiamo nous l'opportunità avons l'opportunité di ascoltare d'écouter in meno di un'ora, en moins d'une heure, almeno 4 au volte, moins 4 fois, parlare dello Spirito parler du Santo. Saint-Esprit. Uscendo da qua, En sortant d'ici, io spero vivamente j'espère vivament che qualcosa que quelque chose di puro de pur vi sarà rimasto sera nel resté cuore dans notre cœur e nella et mente. dans notre tête. Non so neanche se devo aprire la Je Bibbia, ne sais même pas si je dois ouvrir la Bible, però leggerò un passo mais je vais lire un passage in Romani 8 en Romains 8. che la sorella ha citato prima. C'est le passage que la sœur a cité tout à l'heure. Romani 8. Romains 8. Allora, avete avuto Vous avez eu una spiegazione une explication su chi è lo Spirito sur Santo? qui est le Saint-Esprit, Come riceverlo? comment recevoir le Saint-Esprit. Io vi dico Et moi je vous dis semplicemente questo. simplement ça.
dopo aver ascoltato Mamma Après Esther, avoir écouté Maman Esther, che vi ha detto qui vous a dit che lo Spirito Santo que le Saint-Esprit è l'unico, est le seul, l'unico, le seul, l'unico le che seul vi porta in cielo, qui va vous amener au che ciel, vi guida qui vous guide fino in cielo. jusqu'au ciel. Mamma Linda ha detto, Maman Linda a dit, non solamente pas seulement è Dio, il est Dieu, vi guida, il vous guide, però bisogna mais vedere il faut voir anche i frutti même les fruits che dovete que vous dimostrare. devez manifester. Lo Spirito Santo Le Saint-Esprit non può essere in ne te peut pas être en toi e tu non et toi tu manifesti manifestes i frutti. pas les fruits. Impossibile. C'est impossible. Essendo Dio, En étant Dieu, Dio si Dieu manifesta. se manifeste. Ascoltate bene, Écoutez bien, vi dirò, je vais vous dire, lo Spirito Santo le Saint-Esprit è l'unico, est le seul, l'unico, le seul l'unico le seul che vi porta in qui cielo. vous amène au ciel. Non c'è un Il n'y altro. a pas une autre. Se tu Donc si toi, in te en toi, non hai lo Spirito tu n'as Santo, pas le Saint-Esprit, ascoltate bene, écoute-moi bien, non siete figli di ça veut dire Dio. que vous n'êtes pas fils de Dieu. La Bibbia dice in La Romani Bible dit 8 en Romains 8 che coloro que ceux che sono qui sont guidati guidés dallo Spirito par le Santo Saint-Esprit sono figli di sont Dio. enfants de Dieu. Unicamente Uniquement coloro che sono guidati ceux qui sont conduits dallo Spirito par le Santo Saint-Esprit sono figli di sont Dio. fils de Dieu. Non c'è un'altra Il n'y guida. a pas une autre guide. Se tu non hai lo Spirito Si tu n'as pas le Santo, Saint-Esprit, quale spirito hai? quel esprit tu as? O lo spirito Ou tu as demoniaco un esprit démoniaque o lo spirito ou carnale. un esprit charnel. E in Romani Et en Romains 8 8, l'Apostolo Paolo l'apôtre dice Paul dit che la carne que la chair è inimicizia est inimitié totalmente totalement contro Dio. contre Dieu. E che cos'è la Et carne? qu'est-ce que c'est la chair? La carne, La chair, i suoi et desideri ses désirs sono desideri sont des désirs contrari contraires a Dio. à Dieu. Noi non siamo qua Nous ne sommes pas ici per scherzare. pour jouer. Mamma Linda, io ho preparato 2 Linda pagine. avait préparé 2 pages. Volevo dire a Mamma Linda, non Je ti lui ai dit, maman stancare, Linda, ne te fatigue pas. perché non so cosa hanno Parce que je ne capito. sais pas après ce qu'ils vont comprendre. Come potete, Comment on peut trattare le cose di Dio traiter les choses de Dieu senza lo Spirito di Dio? sans l'Esprit de Dieu? No, non vi viene un po' di pensiero? Vous n'avez pas un peu de pensée. Come potete Comment vous pouvez trattare traiter le cose di les Dio, choses de Dieu, parlare di Dio parler de Dieu senza lo Spirito di sans Dio? l'Esprit de Dieu? È C'est possibile? possible. Mettiamoci un po' la mano sulla coscienza. Mettons un peu la main sur notre Come conscience. puoi Comment tu peux trattare traiter le cose di les Dio choses de senza lo Spirito di Dieu sans Dio? l'Esprit de Dieu? Come? Comment? Allora voi siete speciali, Donc vous êtes spéciaux. siete più forti di Vous êtes Gesù. plus fort que Jésus. E Gesù stesso, Jésus même, quando è stato quand il a battezzato, été baptisé, la Bibbia la dice, Bible nous dit, sapete cosa dice la Bibbia? vous savez ce que la Bible nous dit? Quando è uscito Quand il dall'acqua, est sorti de l'eau, cosa è qu'est-ce successo? qui s'est passé? Lo Spirito Santo è sceso come una colomba Le Saint-Esprit est descendu comme une colombe su Gesù. sur Jésus. Avete sentito? Vous avez écouté? Gesù, figlio di Jésus, Dio, fils de Dieu, figlio di Dio, fils de Dieu, nato dallo Spirito né du Santo, Saint-Esprit, il giorno del le jour de battesimo, son baptême, lo Spirito Santo l'Esprit Saint scende su di lui. descend sur lui. Da quel Et à momento, partir de ce moment, Satana ci ha provato Satan a essayé in tutti i de modi, toutes les manières. non è riuscito. Il n'a pas réussi. Perché? Pourquoi? Prima di andare in Parce giro, qu'avant d'aller se promener, ha ricevuto lo il Spirito a Santo. reçu le Saint-Esprit. Ed è per Et quello c'est pour ça che dice ai discepoli, qu'il dit à ses disciples, prima di andare in giro, avant d'aller, ricevete recevez lo Spirito le Santo. Saint-Esprit. Gesù stesso Jésus lui-même non si è mosso n'a pas bougé senza lo Spirito sans le Santo. Saint-Esprit. E la Bibbia dice Et la cresceva, Bible nous dit, il grandissait. ma lo Spirito Santo in lui Il grandissait en lui. cresceva con lui. Grandissait avec lui. Come? Comment? Comment voi, Vous, noi nous possiamo pouvons parlare di Dio, parler de Dieu, cantare Dio, chanter Dieu, ballare Dio danser Dieu senza lo Spirito sans Santo? le Saint-Esprit? Come? Comment?
possible. Per cui, Donc, ti dico je fratello, te dis mon frère, ti dico je sorella, te dis ma soeur, si le due mamme hanno parlato, les deux mamans ont parlé, se tu non hai capito tu n'as niente, rien compris, sono ancora qua, elles sont encore alla fine del là, à la culto, fin du culte, vedete. voyez, Ma dalla mia esperienza, et de mon expérience, dalla vita che ho passato, pour la vie que j'ai passée, e da quello che ho visto con et i miei ce que j'ai vu occhi, avec mes yeux, se tu non hai lo si Spirito tu n'as pas le Santo, Saint-Esprit, lasciami dirti laisse-moi te dire che lo Spirito che è in que te l'esprit qui est en toi è uno spirito est un esprit demoniaco. démoniaque. Non c'è mezza Il n'y misura. a pas de demi-mesure. E quello spirito Et cet demoniaco, esprit démoniaque, siccome non ha totale impresa su di comme te il n'a pas totalement l'empreinte sur toi, e che non può abitare et in qu'il ne peut te, pas totalement habiter en toi, ti parla il te parle e sa et il che sait in te qu'en toi, c'è la il y recezione, a la réception, il y a les récepteurs. ci sono i recettori, perché non hai lo Parce spirito que di tu Dio. n'as pas l'esprit de Dieu en toi. Lo spirito demoniaco L'esprit démoniaque ha tutta la capacità a toute la capacité en toi di operare, d'opérer. non abiterà in Il te, ne va pas peut-être habiter en toi, perché tutti lo vedranno parce que nous tous, tout le monde va le e lo voir, manderanno via. il va le chasser. Allora cosa fa? Alors qu'est-ce qu'il fait? Ti lascia vivere Il te laisse vivre tranquillamente, tra virgolette, tranquillement entre e virgules. ogni tanto Et de temps en temps, ti dice il te dit, fai questo, fais ça, fai quell'altro, fais ça. tutte le cose Donc toutes les choses che Dio non que vuole, Dieu ne veut ma pas, che la tua carne et que ama. ta chair aime, Lo spirito demoniaco l'esprit démoniaque ti parla te parle. e tu Et diventi, toi tu deviens un cosiddetto cristiano, un soi-disant chrétien. cioè C'est-à-dire che le cose di Dio que les choses de Dieu non ti ne interessano, t'intéressent pas. fai finta, Tu fais seulement semblant. tutto quello che Tout fai, ce que tu fai, fai finta, tu fais semblant. e nel tuo Et cuore dans ton cœur, cosa c'è? qu'est-ce que tu cherches? Il mio lavoro, Mon la travail, mia famiglia, ma famille, stare bene, être bien, parlare bene, parler bien, mentire quando voglio, mentir quand je veux, ingannare quando tromper posso, quand je peux. cosa posso dire? Tutte le cose brutte Donc toutes les mauvaises choses ti attirano. t'attirent. Fratello mio, Mon frère, sorella ma mia, soeur, io non parlo ai je ne pagani, parle pas aux païens, parlo ai je frequentatori parle aux fréquentateurs delle des chiese. églises. Conoscete Vous connaissez la Bibbia? la Bible. Vous Conoscete connaissez alcune cose della parola di Dio. de la parole de Dieu. Se noti Si tu remarques che in te que en toi, hai delle tu as preferenze des préférences per le cose pour les choses che non sono da qui ne Dio, sont pas de Dieu, comincia a pregare. commence à prier. Mamma Linda ha detto, Maman Linda dit, tutti lo possono tout ricevere. le monde peut le recevoir. Ma Mais per pour riceverlo le recevoir, ti devi tu ravvedere. dois te repentir. Ti devi Tu ravvedere. dois te repentir. Anche se è una cosa che tu Même si ami, c'est une chose que tu aimes, fermati, t'arrêtes chiama et Dio. tu appelles Dieu. E quel Dio che tu Et ce chiamerai Dieu que tu vas appeler, è lo Spirito Santo. c'est le Saint-Esprit. Chiedi perdono a Demande Dio pardon à Dieu e cerca et cherche di camminare de marcher come dice la parola comme la di parole de Dio, Dieu come le dice dit, Gesù. comme Jésus le dit. E allora, Et alors, senza che tu lo fai apposta, sans que tu le fasses exprès, tu avrai i frutti. tu auras les fruits. Senza renderti Sans te conto, rendre compte, perché lo Spirito parce que le Santo Saint-Esprit che tu hai chiamato, que tu as appelé, quando ti sei quand tu t'es ravveduto, repenti, farà vedere fera voir davanti a noi devant nous i frutti le fruit che lo Spirito que Santo le che Saint-Esprit tu hai que chiamato tu as appelé hanno messo in te. ont mis en toi. Per cui Donc, ritieni una cosa, rappelle-toi d'une chose, se tu non hai lo Spirito si tu n'as Santo pas le Saint-Esprit, non sei figlio di tu n'es pas Dio, enfant de Dieu, e se tu muori et si tu meurs senza essere figlio di sans Dio, être enfant de Dieu, sei figlio del diavolo, tu es enfant du diable. non c'è purgatorio. Il n'y a pas de purgatoire. Fai tutto Donc fais-le oggi per aujourd'hui chiamare lo pour Spirito Santo. appeler le Saint-Esprit Ravvedendoti, en te repentant. chiamalo, Appelle-le lui verrà. et il verra. È pieno d'amore, Il est plein d'amour, pieno d'amore, plein d'amour, pieno d'amore. plein d'amour. E Dio vi Que Dieu benedica. vous bénisse. Amen. Lo
Spirito Santo Le Saint-Esprit è pieno d'amore. est plein d'amour. È pieno d'amore. Il est plein d'amour. Se non ce Si l'hai, tu ne l'as pas perché la morte ti et que sorprende, la mort te surprend, il tuo inferno è ton enfer assicurato, est assuré. perché lui, Parce que lui, con il suo sigillo, avec son sceau, che ti fa il aprire la te porta ouvre la porte del paradiso. du paradis. Alleluia. Amen. Io dico, Je dis, non possiamo spendere on ne peut pas dépenser le nostre domeniche, nos dimanches pomeriggio après-midi e non cercare la faccia di et ne pas chercher la face de Dieu. A questo punto À ce point, bisogna andare a camminare vaut mieux aller se promener domenica pomeriggio, dimanche après-midi, Piazza Duomo in come Piazza fanno tanti. Duomo. Alleluia. Non voglio essere Je ne veux pas più lungo, io être penso che prolonger. queste mamme Je pense que ces mamans hanno ont parlato parlé, e hanno parlato elles bene. ont bien parlé. Io prego il Je Signore, prie le Seigneur possano qu'elles puissent ricevere recevoir la loro leur ricompensa récompense per tutti i discorsi pour che tous hanno les fatto, discours qu'elles ont fait. perché non si viene a parlare Parce qu'on ne vient pas parler davanti a un popolo devant un così peuple critico si critique se non si è si on preparato. n'est pas préparé. Amen. Amen. Acclamiamo il Signore per Acclamons le Seigneur pour la- Ok? Amen? Amen. Oggi c'è la festa. Aujourd'hui, c'est la Ma in fête. più ancora c'è un'altra Mais en festa. plus, il y a encore une autre E fête. Marie-France si compie gli C'est anni. Marie-France qui fête son anniversaire. Allora, mamma anziana, Donc, maman Siana, sapete che Voi una che sapete- fa vous l'animazione savez qua que c'est ici, elle fait la louange à l'église. e comincia a essere una mamma importante Elle est une qua. maman importante ici. Non perché sembra solamente perché la moglie di Pas seulement là, parce qu'elle est la femme de l'ancien, hein, ma perché segue bene mais le parce cose. qu'elle suit bien les choses. E è forte di 3 bambini. Elle a fait 3 enfants. Ciao. Donc, Una mamma che c'est une maman amo tanto, que j'aime beaucoup, che è importante qui est importante dans le ministère. e che prego sempre Et je il prie Signore toujours le Seigneur che la possa que Dieu custodire, puisse la garder, dargli lui forza, donner la force, che possa avere tutto, qu'elle puisse avoir i tout, mezzi anche tous les moyens, materiali même per matériaux, crescere i suoi pour figli, grandir ses enfants nel nome di au nom de Gesù, i Jésus-Christ. suoi Et figli que ces enfants possano crescere qui puissent grandir davanti al devant le Signore Seigneur e nella casa et dans la del maison de Signore. l'Éternel. Io prego per il Moi, je marito prie pour son mari che aussi, sia sempre un uomo qu'il soit toujours forte, un homme fort, un uomo un homme paziente, patient, che sappia custodire la moglie. qui sache garder sa femme. Sapete che non c'è l'età Vous savez qu'il n'y a pas d'âge che fa funzionare bene pour la faire bien coppia, marcher un mariage. perché anche alla mia età Moi aussi, à mon ci âge, faccio la notte si je fais ma garde e de non nuit torno et presto a je casa. ne reviens pas tôt le matin à la maison, Quando arrivo quand sempre je rentre, moi aussi j'écoute. dove sei stato? J'étais où? Perché è stato lungo. Pourquoi ça a duré comme ça? Perché la legge Parce que la loi è uguale per tutti. n'est pas pareille pour tout le monde. Si sono in studio, Si je suis au cabinet, lei sa dove sono, elle sait où je suis. ma ci torno mezz'ora Et si dopo. je rentre 30 minutes plus Ma tard, perché deve sempre tornare mais tardi? pourquoi tu dois toujours rentrer tard? Ma anche quando sono in Mais studio même quand je suis au e che cabinet vedo che torno per et je tardi, vois que je vais rentrer tard, la chiamo. je l'appelle. E gli dico, sono in difficoltà Tu per vois, tale